Buonasera, buonasera amici, benvenuti a queste mercoledì 12-11-2025. Siamo riuniti per questo studio settimanale a quale il mercoledì studiamo la Genesi, stiamo finendo la Genesi e abbiamo finendo, oddio, siamo qui finendo, siamo ancora nel capitolo primo, secondo della Genesi e dissertazione medianica, a quale è la continuazione di Sulla Via della Luce. È interessantissimo, stavo guardando prima la parte iniziale di dissertazione medianica, la quantità di tema che c'è, che è interessantissimo, attuale, bello, è fantastico veramente. Peccato che abbiamo solo poco tempo alla settimana per studiarlo. Comunque, iniziamo il nostro studio sapendo che lunedì abbiamo il Vangelo, il studio del Vangelo alle 17 di pomeriggio. Martedì abbiamo sempre un tema attuale, sempre dentro del Vangelo e della visione degli spiriti, no? Non è la visione delle spiritiste, perché spiritiste siamo noi, ma è la visione dello spirito, perché non è un messaggio nostro, è un messaggio che passiamo dagli spiriti, ok? Detto questo, grazie amici, facciamo la nostra preghiera per inizio della riunione. Condivido con voi questa preghiera all'inizio della riunione per chiedere la protezione di questi spiriti benefattori. Paolina, riesci a leggere per favore? Sì, ero già pronta. Grazie. Noi preghiamo il Signore Dio Onnipotente di mandarci spiriti buoni per assisterci, di allontanare quelli che potrebbero indurci in errore e di concederci la luce necessaria per distinguere la verità dalla menzogna. Allontanate, Signore, anche gli spiriti malevoli, incarnati o disincarnati, che potrebbero tentare di gettare fra noi la discordia e di distoglierci dalla carità e dall'amore per il prossimo. Se qualcuno tentasse di introdursi qui, fate che non trovi accoglimento nel cuore di nessuno di noi. Buoni spiriti, che vi degnate di venire a istruirci, rendeteci docili ai vostri consigli, allontanate da noi qualsiasi pensiero di egoismo, orgoglio, invidia e gelosia. Ispirateci l'indulgenza e la benevolenza verso i nostri simili, presenti o assenti, amici o nemici. Infine, fate sì che attraverso i sentimenti da cui saremo animati, noi possiamo riconoscere la vostra salutare influenza. Donate ai medium, cui darete l'incarico di trasmetterci i vostri insegnamenti, la coscienza della santità della missione che è stata loro affidata e della gravità dell'atto che essi stanno per compiere, affinché agiscano con il fervore e il raccoglimento necessari. Se nell'assemblea si trovano persone attirate da altro intendimento che non sia il bene, aprite loro gli occhi alla luce e perdonateli, come noi li perdoneremmo se venissero con intenzioni malevole. Noi preghiamo in particolare lo spirito protettore della casa Seme di Luce, Sant'Agostino, e le nostre guide spirituali di assisterci e di vegliare su di noi. Così sia. Così sia. Grazie Paolina. Prego. Bene, adesso condivido con voi il nostro Kardecpedia. Dove è andato a finire? Kardecpedia, la Genesi. Ok, ci siamo. Abbiamo visto nel capitolo 1 carattere della rivelazione spiritista. Capitolo 2 abbiamo visto Dio, abbiamo studiato Dio. Adesso stiamo studiando il bene e il male. Origine del bene e del male. Siamo nell'Alten. Henry, per favore.
Siamo 10. nell'item numero 10. Numero 10, ossia origini del bene e del male, item numero 10. Dovrebbe essere l'ultimo del... Ah, è eh, l'ultimo. Sì, sì, grazie. eh. Marica, amica, riesci a leggere o sei troppo raffreddata? Beh, sì, leggo, ci provo. Se ti dà fastidio la gola, No, no, sì, va bene, va bene. Se si studiano tutte le passioni e anche tutti i vizi, si vede che essi hanno la loro origine nell'istinto di conservazione. Questo istinto si trova in tutta la sua forza negli animali e negli esseri primitivi che più si avvicinano all'animalità e vi domina in modo esclusivo, perché in loro esso non ha ancora come contrappeso il senso morale. L'essere non è ancora nato alla vita intellettuale. L'istinto si affievolisce, al contrario, nella misura in cui l'intelligenza si sviluppa, perché è questa che domina la materia. La destinazione dello spirito è la vita spirituale, ma nelle prime fasi della sua esistenza corporale, esso non ha che dei bisogni materiali da soddisfare e a questo scopo l'esercizio delle passioni è una necessità per la conservazione della specie e degli individui, materialmente parlando. Ma uscito da questo periodo, lo spirito ha altri bisogni, dapprima semi-morali e semi-materiali e poi esclusivamente morali. Ed è allora che lo spirito domina la materia. Se si libera dal suo giogo, esso avanza sulla sua via provvidenziale e si avvicina alla sua destinazione finale. Se al contrario si lascia dominare da essa, rallenta, rendendosi simile al bruto. In questa situazione, ciò che un tempo era un bene, perché era una necessità di per sé stessa naturale, diventa un male, non solo perché ciò non è più una necessità, ma perché diventa nocivo alla spiritualizzazione dell'essere. Così ciò che è qualità nel bambino diventa difetto nell'adulto. Il male è dunque relativo e la responsabilità è proporzionale al grado di avanzamento. Tutte le passioni hanno dunque la loro utilità provvidenziale. Senza ciò Dio avrebbe fatto qualcosa di inutile e di nocivo. È nell'abuso che risiede il male e l'uomo può abusare in virtù del suo libero arbitrio. Più tardi, illuminato dal suo stesso interesse, egli sceglie liberamente tra il bene e il male. Grazie, E, Marica. eh, e Bello, guarda, ti dico che è molto illuminante perché comunque è una cosa che sentivo dentro di me, cioè sentivo che era così, tra virgolette, no? Che avviene. Cioè, senza aver letto questo paragrafo, senza, cioè, che fosse spiegato così esaudientemente, ma dentro di me sentivo che c'è questo, come ti posso dire, questi passaggi che devono essere fatti e che da cui non torni indietro, tra virgolette, ma passi avanti, hai capito? Proprio non dico che è un cambiamento, ma è, non so, è un allontanamento da un qualcosa per un avvicinarsi ad altro, ecco, lo sento un attimino così. E quello che spiega qui è effettivamente è super giusto, no? Perché a ogni momento della vita tu hai le tue prove da affrontare, le tue situazioni da vivere e non è che sei sempre uguale, cioè tu cambi perché? Perché acquisisci la tua saggezza e quindi è chiaro che anche le cose che ti si presentano sono diverse.
e tu le devi vedere con lungimiranza, cioè con la capacità che hai avuto prima di imparare da quelle esperienze. Cioè, secondo me è molto chiaro quello che c'è scritto qua, no? Ed è una cosa che secondo me lo sentiamo anche noi, col passaggio dell'età e del tempo e delle situazioni. Grazie, grazie amica. Prego. Sì, è un testo bellissimo, meraviglioso, se mettiamo dentro della nostra realtà, no? Come diciamo, sì, studiano tutte le passioni anche tu divisi, si vede che esse hanno la loro origine nell'istinto di conservazione. Ossia, quando siamo attaccati alla materia, quando iniziamo la nostra fase, tutto che l'essere umano mancato la intelligenza inizia solo a vivere di istinto, per esempio, i nostri istinti di picchiare gli altri, di difendersi, no? Quando si è bambino, quando si cresce, non possiamo avere Esatto, lo stesso carattere, le stesse, di parlare tutto ciò che vogliamo. Un bambino parla quello che vuole, no? Ah, che bellino! Ah, la persona è brutta e dice: Mamma, è arrivato quelli che tu parli sempre male. Mamma, è arrivato. Ossia, ascolta le cose e è molto sincero. sì, Già da adulto dobbiamo ragionare che neanche sempre possiamo essere così crudi in quello che diciamo a esatto, determinate persone perché si offende o se fossimo in giro a dire quello che pensiamo delle altre. E quindi questo è veramente la differenza dell'istinto per il ragionamento, la intelligenza che Dio ti ha dato. E lì è a causa di tutto il male, justamente o non ragionamento e discernimento no uso da minha inteligência. Usare la intelligenza per il male, usare la intelligenza per fare male agli altri. E, per esempio, diciamo, l'istinto animale del sesso, non contenersi e attaccare una persona e fare male a una persona per conta di un istinto primitivo tuo, non avere discernimento che non puoi passare oltre quello che è un rispetto verso un'altra persona. Ossia, mano a mano noi cresciamo in intelligenza, in moralità, cosa accade? Lo istinto si affievolisce, certo. diventiamo più evoluti, ovvio. No, vorrevo aggiungere Marisa o una. Lina? Posso solo aggiungere una cosina poi no, quello che hai detto è giustissimo e io vorrei, diciamo rinforzarlo ancora un pochino, no, cioè nel senso che determinate cose che prima venivano vissute in un certo modo, dopo vengono vissute, nel loro aspetto diciamo più sacro, più come posso dire, più prezioso. Cioè, della serie, parlavi di sesso o altre cose, magari, che ne so, 30 anni fa tu vivevi questa cosa in un modo molto più "semplice" tra virgolette, no, cioè era una cosa normale proprio perché eri all'interno di questo contesto, no, più diciamo animalesco, anche se in realtà, non si può dire questo perché ognuno ha avuto sempre i suoi sentimenti, non è che però poi diventa un qualche cosa, che acquista valore, diventa un qualche cosa che acquista la sua sacralità, ed è questo il cambiamento che è bellissimo, no, perché tu non ti ritrovi più a dover considerare una cosa come la consideravi in passato. Ha cambiato tutto, cioè è diventato un qualche cosa che ti ispira, ecco. Quindi è molto molto bello e questo è dovuto appunto al tuo sviluppo, al tuo sviluppo morale, La tutte queste cose morale. qua. Certo, sicuro. Scusami basta. No, grazie Marica, grazie. Lina o Marisa? Una cosa, in base a questo discorso, io che ci sta tutto, volevo fare una domanda specifica. È possibile che, superata la parte grezza che ognuno di noi ha, no? Della crescita e tutto, c'è anche un richiamo interno, è un qualcosa dove tu ti ci ritrovi molto, cioè hai proprio bisogno di fare questo cambiamento. È una cosa
possibile anche questa, che magari una parte di noi, l'anima, la parte più profonda, a un certo punto dice basta, no? Come quelle persone che magari fanno una vita proprio un po' particolare, a un certo punto cambiano letteralmente, senza magari avere l'approfondimento che stiamo avendo noi, comunque questa crescita. Cioè, a me mi viene da pensare, no? Che è qualcosa che a un certo punto ti scatta, qualcosa dentro di te ti parla e ti dice non è così, è tutta un'altra strada quella da fare. Questa ricerca poi profonda di se stessi, no? Di questa sacralità, perché poi alla fine è quello, no? Questa è una domanda che io faccio, se è possibile appunto una cosa del genere, anche fra le altre cose. Non solo bello, Lina, questo ragionamento, perché entra no stesso argomento, ma di un altro modo. Mm, Ossia, dov'è scritta la legge di Dio? dentro di noi. Dov'è la crescita o per evolversi? Io dipendo di qualcosa esterno o anche di dentro di me? È tutto parte da dentro, perché tutto já existe fora e já Ok. existe dentro la legge. Quando io passo a vivere determinate situazioni, io inizio a sentire necessità di cambiamento, ma ognuno a suo tempo, Sì, sì, sì. ognuno a suo modo di scatto, o per amore, o per il dolore, o per comprensione, o perché veramente è arrivato il momento, ognuno farà questo cambiamento. E tutti i cambiamenti che facciamo, o tutto il cambiamento che facciamo, sono sempre per il meglio. Sì, Se noi abbiamo una capacità di gestire, indipendentemente da strada che io decido prendere, se io prendo con consapevolezza che è quello che volevo io, indipendentemente se quella strada in quel momento mi sta facendo faticare, io comprenderò e cercherò un modo di vincere e di continuare a evolvermi, anche se devo allontanarmi di tante cose che prima pensavo essere tutto di bello nella mia vita. certo. Sì, sì, è questo il punto. È come qualcuno dice, no? Senti il richiamo, senti qualcosa che non è com'è, insomma, dici, non può, non è. Però sento molto questa spinta, cioè nel senso, poi ognuno ha un suo vissuto, no? E anche nelle situazioni più, certe volte, almeno a me è capitato di guardarmi come attrice, no? Di qualcosa che però sentivo che non mi apparteneva. È una sensazione strana. Ho vissuto parecchie No, è una situazioni. sensazione reale di conoscersi. Quando noi conosciamo e passiamo a ascoltare noi stessi, andiamo, Mm, la vita va avanti e è quello che è la mia crescita, indipendentemente se quello per qualcun altro è un bene o un male, perché non importa quello che pensano gli altri, è la strada che io devo seguire. sì, sì. Come dice qua, guarda, qui c'è anche, in questa situazione, ciò che un tempo era un bene, Mm, perché era una necessità di sé per sé stessa naturale del nostro intimo, diventa un male, ossia un male nel senso di che per me non è più sufficiente, non è più abbastanza, non è quello che devo avere. Non solo perché ciò non è più una necessità, ma perché diventa nocivo alla spiritualizzazione dell'essere. In che senso? Quello lì, se io non cambio strada per quello che voglio io smetto di crescere. ecco, ok, mi hai risposto. Se io mi limito di quello che è il contesto di un altro o impostazione di una società, io smetto di crescere. Smetto di crescere. Sì, perché ti blocchi, in automatico ti blocchi, Ci blocchi. E lì non vai da nessuna parte. è come determinata situazione, per esempio, non sto dicendo che sono 99% uguale, no? Non dico Eh, neanche 100%. Quando arriva un processo di separazione e tu non si separi, passa a essere un male.
passi a fare soffrire i figli, a fare soffrire la famiglia, perché sono impostate che non devo separarmi. La separazione religiosamente, che la religione dice di non separarsi, che la famiglia entrerà in choque, che se io inizio a vedere ciò che è la necessità di rispettare delle altre e non la mia, io smetto di crescere, perché passo a vivere una sofferenza. E lo stesso succederebbe con l'anima se non ascolti quello che ti arriva da dentro. Secondo me rimane incastrata e hai una sofferenza che manco ti spieghi, no? Perché al contrario del giudice, l'anima magari non è proprio lì che ti dice passo passo, però tu lo senti dentro di te Sì? che c'è un blocco. È sempre l'anima, in qualsiasi Sì. situazione, un lavoro, un relazionamento di amicizia, ho messo un matrimonio, Sì, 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 perché è ma in tutti i sensi è sempre l'anima che soffre, perché noi siamo spirito, Grazie, vivendo in un mondo materiale un'esperienza, ma siamo spiriti. Ok? grazie mille. Grazie. Grazie a voi. Paolina? Sì, a me è piaciuto particolarmente l'ultimo pezzettino di di quel pezzo lì, che è la responsabilità è proporzionale al grado di avanzamento. È sempre molto, è sempre molto da esame di coscienza questa parte, no? Perché riprende il fatto che la frase di Gesù che dice a chi sarà a chi ha dato molto, molto sarà chiesto, no? E quindi questa storia della responsabilità è una grande spinta per il miglioramento spirituale, secondo me, perché una volta che hai compreso che hai una possibilità di fare del bene per te stesso e del bene per gli altri, non ti puoi più esimere. E se anche solo una mezza volta ti esimi, poi hai tutti i sensi di colpa e dici, avrei potuto fare. Quindi è sempre la solita medaglia con il risvolto, no? Che da una parte hai la consapevolezza e dall'altra hai la responsabilità e a volte anche la fatica, perché tante volte tendiamo ad adagiarci, invece il cammino spirituale non aspetta la lentezza, è un cammino che una volta intrapreso incalza, secondo me incalza proprio. Non puoi più essere superficiale, come dire, le giornate sono tutte comunque impregnate di presenza costante, di attenzione costante a quello che fai, a quello che dici, a come ti rapporti con le persone. È proprio un modo diverso di vivere la vita minuto per minuto. E questa cosa è assolutamente straordinaria, anche se a volte è un po' faticosa. Faticosa. Sì. Ma è proprio così. E hai detto una cosa giusta. Hai detto tutto giusto, ma dico, oggi è diverso. Ha un richiamo molto più immediato di stare attenti a come ci comportiamo. Un'epoca avevamo tempo di tornare, di rifare, di ristrutturare, adesso no. E prima non aveva tante conseguenze a quello che facevamo perché non ci accorgevamo delle conseguenze. Oggi le conseguenze sono immediate, del bene o del male. È incredibile. Grazie. Manina e Stefi? Allora, a me ha colpito molto questo item perché racchiude alla fine tutto quello che è stato descritto in quelli precedenti circa il bene e il male. Noi sappiamo esattamente che Dio ci crea anime semplici e ignoranti, quindi nel senso che noi non abbiamo ancora la conoscenza di quello che sarà la nostra evoluzione, perché siamo creati arrivando da un regno animale in cui gli istinti ci dominano ancora tanto. E qua spiega esattamente che la destinazione dello spirito è la vita spirituale, quindi dall'atomo all'arcangelo, ed è necessaria nel nostro cammino il male che viene provocato dai nostri vizi, dal nostro orgoglio, dalle nostre imperfezioni.
perché senza quello noi non riusciamo a fare un cammino spirituale evolvendoci, cambiando e cercando di migliorare. E secondo me questa è una cosa importante, perché è molto facile giudicare chi fa il male, chi fa questo, chi fa quello, senza ricordarsi che quel male lì è necessario per la comprensione del bene e soprattutto per il nostro camminare sempre verso l'alto, nell'elevazione verso Dio. Ed è in questo modo, solo in questo modo, e qua ce lo spiegano esattamente, perché racconta che tutte le passioni, tutti i vizi hanno la loro origine nell'istinto di conservazione e a volte si fa il male proprio perché si ha paura, cioè si tende ad essere così paurosi di subire qualche attacco che automaticamente facciamo il male per quel motivo lì. Ed è una cosa secondo me che aiuta a comprendere quello che c'è nell'umanità adesso, cioè tutto quello che noi vediamo adesso, che è necessario per chi lo fa, non è giusto perché Dio ci ha insegnato che noi dobbiamo essere delle persone sempre per il bene. Gesù è stato il nostro esempio, ma se questo male c'è e noi lo vediamo, serve a noi che studiamo la dottrina, che capiamo che vedendo questa sofferenza, queste cose che non ci piacciono, cerchiamo di, con il nostro pensiero, aiutare quelle persone, perché è questo che noi dobbiamo fare. Il nostro cambiamento morale è anche cercare di dare una mano a quelle persone, con la preghiera, con un pensiero buono, cioè in qualsiasi modo che ognuno di noi ha per aiutare, ma soprattutto comprendere che quel male lì non è più per noi, che noi non vogliamo quella vita lì, vogliamo cercare un cambiamento dentro di noi proprio per avere i nostri meriti e le nostre responsabilità, ma che è quello che a tutti arriviamo, prima o poi con i propri tempi tutti arriviamo. Grazie. Grazie a te, questo è vero, arriveremo tutti, per il bene o per il male saremo tutti lì. Questi Avevo anche qua, un pensierino a riguardo, se posso, è veloce. Se mi è venuta in mente una cosa particolare, se avete notato, questo item qua, bellissimo, fa un parallelo nell'evoluzione umana e spirituale da quello che era l'uomo primitivo, andando avanti nella sua progressione, a quello che siamo noi. E quando Lina ha fatto la domanda, mi è venuto in mente un esempio un po' estremizzato che può fare, rientra proprio in questo tipo di contesto qua. Immaginate un po' nell'età primitiva, quando gli uomini forti, arroganti, bellicosi, che era una delle loro caratteristiche perché avevano questa forza indomabile che tante volte gli spingeva a fare del male delle altre persone per conquistare una terra, per prendersi i beni preziosi, per poter godere di questi beni preziosi che loro pensavano che fosse tutto cos'è che gli potesse servire nella vita. Cosa succedeva? Queste persone qua andavano avanti per la loro strada, conquistavano terre, spianavano villaggi, bruciavano, inquinavano sorgenti, ok? Andando avanti fino in fondo, quando non avevano più niente, tornavano indietro. È un esempio. Tornando indietro, cosa succedeva? Che trovavano tutto bruciato, tutto sterminato, non potevano più coltivare e le sorgenti erano inquinate. Allora sì che lì si rendevano conto che il male che avevano fatto era un male che faceva male loro stessi. Pertanto tutte queste passioni sfrenate che ti portavano al male, alla fine con il male ti facevano cambiare, ti facevano capire che non dovevi più comportarti così. E questo era solo un piccolo esempio di come il male può fare bene per farti cambiare, per farti trasformare, per farti capire che non devi fare il male per accaparrarti tutte le cose. Tutto lì, grazie Henry. ma di nulla. È vero, è proprio così. Prima l'istinto di prendere tutto per sé, come vediamo purtroppo ancora oggi la disputa di terra
In pleno secolo XXI vediamo la disputa di paesi invadendo un paese per conta di petrolio, per conta di acqua, per conta di beni preziosi, per conta di cose che immaginano che devono per forza prendere per sé. E quindi non andiamo tanto lontano. La differenza è che una volta possiamo dire che era 90% della umanità in questo percorso. Oggi vediamo che sono molto meno. Quelli che fanno questo tipo di attitudini sono i primitivi di una volta. Sono ancora i primitivi di una volta, perché non tutto il mondo oggi vuole invadere la casa alieia senza rispettare il loro diritto. Non vogliamo invadere la casa alieia, no? In questo senso. Sono pochi e diciamo, quelli che esistono oggi, che ancora agiscono così, sono esattamente ancora quegli spiriti di conquistatore che non sono riusciti a evolvere. Tanto che non reincarneranno più sulla terra e neanche a Chiron. Neanche a Chiron reincarneranno, perché hanno avuto tempo abbastanza per cambiare atteggiamento e non hanno accettato. E quindi neanche a Chiron andranno. E questa è la differenza. Ok, ottimo, ottimo, andiamo. Oggi vorrei saltare un po' ai nostri per il studio, se non avete altro da aggiungere qua, che è bellissimo. Io salterei un po' prima di iniziare questo nuovo capitolo e andrei in dissertazione medianica. Cambio lo studio, andiamo avanti un po' su quello che è dissertazione medianica. Condivido con voi dissertazione medianica. Penso che è andato. Dissertazione medianica, noi siamo nel capitolo. Siamo nel capitolo numero 9, Caterina. 4. La Chiesa di Roma nell'America del Sud. 2 settimane fa avevamo fatto l'inizio dello studio con l'introduzione della Chiesa di Roma dell'America del Sud, no, la scorsa settimana, e poi abbiamo letto velocemente La Grande Usurpatrice e il cattolicesimo nell'Europa moderna, che volevi riprendere bene e commentare come si deve. Quindi Pagina 9. La 26. Chiesa di Roma nell'America del Sud. Ok, abbiamo letto questo, rileggiamo un attimo perché dobbiamo parlare un po', deixa eu ver, o cattolicesimo nell'Europa moderna. Ok, leggiamo tutto e dopo entriamo in un argomento della spiegazione che trovo che sia interessante fare riguardo a tutto questo processo di cattolicesimo e di religione e religiosità, che è diverso, una cosa dall'altra. Leggi questo 9, per favore, Henry, solo il primo che abbiamo letto settimana scorsa. Sì, intendi dalla Chiesa romana? Sì, la Chiesa romana, così Ok. prendiamo intero capitolo. Ok. La Grazie. Chiesa romana si sposta nell'America del Sud. Sentendo i pericoli dell'Europa, dove i prodotti ideologici delle nuove dottrine le crearono una situazione di profondo imbarazzo, l'organizzazione politica del cattolicesimo si rivolge verso l'America meridionale, dove i neolatini, vivendo l'esistenza riflessa dei grandi centri occidentali, stanno ancora lavorando per acquisire una personalità collettiva. Gli ultimi congressi eucaristici in Argentina e in Brasile rappresentano l'apogeo delle sue attività, nel senso di mantenere la sua falsa posizione a costo di sontuose esteriorità all'interno di quella megalomania caratteristica
delle aquile dominatrici dell'impero romano. Ok. La grande usurpatrice. Vivendo alle spalle dell'economia di chi lavora, la Chiesa romana è l'attuale usurpatrice di una grande percentuale dello sforzo penoso della collettività. Senza dubbio, la sua influenza in passato giovò alla civiltà, anche se era questa influenza satura di movimenti condannabili all'ombra del nome di Dio e del Vangelo. Le guerre sante, l'Inquisizione, i rinnovamenti religiosi dei secoli precedenti confermano la nostra affermazione. Le opere di carità della Chiesa sono ancora piene di sangue dei martiri. Quasi tutti i beni che il Vaticano riuscì a portare alla civiltà nascente furono accompagnati da terribili eventi. Grazie, grazie Henry. Abbiamo visto qua sopra la Chiesa di Roma in America del Sud, ossia qua un movimento che fanno cercando di acquisire veramente più adepti. Quando invadirono, quando hanno conquistato il Brasile, cosa hanno portato? Il cattolicesimo. I portoghesi, che erano e sono estremamente cattolici, hanno portato il cattolicesimo in Brasile. I preti andavano a catechizzare gli indigeni, tutti gli indigeni a catechizzare per poter convertersi a questa religiosità. Anche gli africani, loro volevano che gli africani che erano trasportati come schiavi dall'Africa, perché na Bahia, estado da Bahia, Salvador de Bahia precisamente, ci sono ancora oggi i posti, i luoghi davanti al mare dove arrivavano gli schiavi, perché la Bahia, esattamente dove arrivavano gli schiavi, una delle punte dove arrivavano gli schiavi, che è la orla normale, che oggi sono tutti palazzi dove le persone ci abitano, inclusive una delle case degli schiavi è stato per anni uno dei ristoranti più famosi in Bahia. E questo ristorante a lungomare è esattamente una linea dritta verso la punta dell'Africa dove arrivavano gli schiavi. Lì, quando arrivavano con la cultura sua, la sua religiosità, la sua religione, erano obbligati a convertirsi al cattolicesimo. Dopo tante confusioni e litigio religioso, loro sono riusciti a mantenere con la libertà religiosa la loro religione. E andando avanti, questo congresso eucaristico da Argentina e Brasile, già molto avanti in questo progresso, ha portato anche tutta quella religiosità che noi sappiamo sempre dominata dall'impero romano, ossia la Chiesa cattolica romana, con tutti i paramenti a quali loro esigono perché le persone possano servirsi. Comunque, cosa accade? Tutte le chiese che sono state costruite con tutti i gioielli, con tutte pietre preziose, con tutto ouro dal Brasile, che è stato anche derubato, portato a Lisbona, che vediamo la ricchezza di Lisbona e dei ricchi che potevano fare questo trasporto di legno, che era la madeira, no? Madeira molto importante, un legno molto importante dal Brasile, era portato a Lisbona per la costruzione delle chiese. In Salvador de Bahia c'è una chiesa che è tutta fatta d'oro, che è la chiesa di San Francesco. È tutta rivestita d'oro, ma una quantità d'oro fuori del normale. Cosa è accaduto l'anno scorso? Per la prima volta questa chiesa è crollata. È crollata. Come se San Francesco dicesse basta, basta di venire a cultuare una chiesa completamente fatta di oro e pietra preziosa in mio nome. E lì la chiesa, stanno anche ristrutturando questa chiesa, ma semplicemente è crollata. Per dire, tutto che è stato costruito, noi sappiamo che qui nell'Europa, più che in Brasile, ho dato l'esempio di Brasile per conto di questo congresso, ma comunque
tutte le religioni, tutto ciò che è stato costruito qua, noi sappiamo, studiando le storie della religione, come il Vaticano è riuscito a costruire tante cose, tanti beni, che quando guardi era con sudore, con la schiavitù, con il dolore, con la sofferenza di tanti altri. E che i beni uscivano tutti in giro, quelli che erano comandati dalla Chiesa, uscivano in giro a dire alla Chiesa piccola cosa che dovevano donare tutti i suoi beni, tutto ciò che avevano in troca di preghiera e salvezza. E lì quelli che non fermavano questa salvezza e davano tutto che avevano allo Stato religioso, cosa accadeva? Erano condannati all'inferno. Questo è storico, questo non sono noi, e è scritto anche nella storia, basta andare a vedere. E per questo che con Lutero è molto chiaro no filme di Lutero, nella storia, quando vanno di chiesa in chiesa piccola a chiedere che le persone donassero. Quando dici qua, vivendo alle spalle dell'economia di chi lavora, la Chiesa romana è l'attuale usurpadora. Cosa accade oggi con la Chiesa? Riceve ancora soldi da tutti per mantenersi. Deve pagare udissimo, modo di dire, la sua parcella allo Stato romano, no? Religioso. Quindi questo continua a essere un assurdo, continua a essere un dissenso per tutta la categoria religiosa che parlano in nome di Dio. E parlare in nome di Dio con tutte queste caratteristiche sta a ognuno di noi ragionare se questo è veramente una cosa valida o no. Siamo noi che dobbiamo decidere se per me va bene agire così o non va bene agire così. E lì tocca a noi questo ragionamento. Le guerre sante, la Inquisizione, il rinnovamento religioso dei secoli precedenti confermano la nostra affermazione. Le opere di carità delle chiese sono ancora piene di sangue dei martiri. Quasi tutti i beni che il Vaticano riuscì a portare alla civiltà nascenti furono accompagnati da terribili eventi. Ossia, noi sappiamo tutto questo è stato fatto in nome di Dio. Andando ancora al cattolicesimo nell'Europa moderna, chi vuole leggere? Leggo io, Grazie. prego. L'Europa moderna, povera di possibilità economiche e comprendendo da vicino l'azione defaudatrice della Chiesa cattolica, divenne un campo quasi sterile per le sue imprese. Le tendenze della mentalità generale verso un'organizzazione economica sulla base della giustizia che deve prevalere in tutte le leggi del futuro fecero dei paesi europei un terreno inadatto per un'industria religiosa. Ad eccezione della politica di Berlino e di Roma, le altre nazionalità europee avrebbero avuto difficoltà a tollerare questi movimenti di audaci sfruttamenti. L'ideologia fascista è l'unica che cerca il sostegno delle illusioni religiose del cattolicesimo, con l'obiettivo di mantenere la coesione popolare attorno all'idolatria dello Stato. Ancora oggi ci sono tendenze pronunciate nella nuova Germania al fine di creare, dietro le quinte della politica hitleriana, una Chiesa nazionalizzata. Ma i paesi democratici che si stanno muovendo con i loro statuti di governo verso il socialismo cristiano del futuro avrebbero difficoltà a sostenere tutele di questo tipo. Lavoratori per le dottrine libertarie, essi hanno pagato con il sangue i loro progressi faticosamente conquistati. Lungi da noi applaudire la politica nefasta di Stalin o le sue attività negli uffici di Leon Blum o di Azanà,
ci limitiamo a sottolineare la tendenza delle masse della libertà a scrollarsi di dosso il giogo millenario del cattolicesimo, che con il pretesto di continuare l'opera cristiana si impossessò dello Stato per dominare e schiavizzare le coscienze. La Chiesa, sebbene abbia svolto una missione preponderante nel destino di questa civiltà, che ora è al suo apice, fece più vittime delle 10 più ragguardevoli persecuzioni compiuti dagli imperatori dell'antica Roma contro i seguaci della benedetta dottrina del crocifisso. Grazie Stefe. Prego. Vediamo che Emmanuel non ha poppato, come si dice, non ha fatto, non ha misurato le parole. Non ha risparmiato. Non ha risparmiato le parole per dire qual è il pensiero della spiritualità, cosa ne pensano gli spiriti rispetto a tutto ciò che è stato fatto e creato in nome di Gesù Cristo, in nome di Dio, appossandosi di una proprietà che è Dio, dove Gesù ha lasciato scritto che dovevamo seguire il suo operato. Dove ha lasciato? Qual chiesa? Qual religione? In qual posto lui ha lasciato scritto? Oh, dovete seguirmi in tal chiesa, in tal religione. Ha lasciato scritto questo? Hello? No, naturalmente no. Qualcuno ha visto questo dove Gesù ha scritto cercatemi nella chiesa tal, cercatemi o nella chiesa tal? Dove ha detto di cercare lui? Ovunque. Nel Vangelo. Dentro di noi. Dentro di noi. Dentro Nella di carità? Nell'amore? Certo. Carità, amore. Sì. Carità, amore, lì dove c'è la carità e c'è l'amore, il suo Evangelo, lui, lì sarà lui. Che lo dice, Dove non trovo né la carità né l'amore, né il perfetto utilizzo del suo Vangelo, lì non c'è lui. Lì lui non lo troverò. E quindi io posso anche andare a determinate religioni, a cercare determinate religioni, perché io sento Dio dentro di me, ma non perché Dio è lì, perché Dio sarà dove io lo metto. E dove io pratico la carità di nostro Signore Gesù Cristo, lì ci sarà Lui. E io vorrei portare a voi un studio che ho fatto di recente, giustamente per spiegare tutta questa religiosità che vediamo amare i contrasti, no? Fame, disillusione. Non entrerò neanche in questo senso, perché la Chiesa cattolica che provoca la povertà nel mondo. Perché? Perché con tutta questa guerra, con tutti questi dissensi, con tutta questa necessità di dominio sopra il popolo, mantiene le persone nell'ignoranza. E mantenere le persone nell'ignoranza vuol dire che tante volte mantenere le persone nella povertà. Non entreremo lì, ma vi farò un esempio molto interessante che dico, quando noi siamo perseguitati a causa della religione e vediamo un mondo completamente caotico, o mondo è caotico por mancanza di religione? È una domanda? No. Mancanza Per di mancanza Dio. di Dio. Ok, un mondo non è, tante persone dicono cosa, ah, questa persona non c'è religione, per questo è così, questa persona non ha una religione, doveva seguire una religione.
o mondo di religioni è pieno. Noi abbiamo bisogno di religiosità. Abbiamo bisogno della religiosità. Abbiamo bisogno di trovare Dio, di trovare Gesù e non di religioni. Perché Mahatma Gandhi, che Mahatma sappiamo che è un titolo sanscrito a quale dice grande anima, la grande anima. Mahatma Gandhi ha cercato di approssimarsi del cristianesimo, ha cercato di vivere il cristianesimo e non è riuscito. Perché? Perché ha visto nei cristiani e in tutte le religioni a quali lui ha frequentato la mancanza di Dio, la mancanza di Cristo, che non facevano quello che dovevano fare o seguire. E questo studio ho preso per voi, vi faccio una piccola, che Gandhi si è, letture per oggi, Gandhi si è, come si dice, stupito e è anche stato perseguitato per il fatto di cercare di coinvolgere tutte le religioni, di parlare su tutte le religioni, per poter dire che non esiste una religione che sia buona. Tutte le religioni, come diciamo sempre, cercano di fare il bene, so che dimenticano di fare il bene e passano a perseguitare quelli che sono di religioni diverse. E è lì che diciamo, Gandhi identificò sempre Dio con la verità. Gandhi credeva in Dio, credeva che Dio era la verità, che l'idea di Dio non si limitava a un concetto filosofico, che Dio non era solo un concetto filosofico, ma per me Dio è verità e amore, Dio è etica e moralità, Dio è essenza di paura, Dio è la fonte della luce e della vita. E tuttavia Egli è al di sopra e al di là di queste. Queste sono parole di Gandhi. Per dire, la religione ha fatto tutto ciò che ha fatto, allontanando anche persone come Gandhi, che ha cercato di approssimarsi. Quanti milioni di persone avrebbero seguito Gandhi? Se lui fosse e seguisse veramente il cristianesimo. Vi metto, condivido con voi questa lettura. Qui. Per avere un'idea della quantità di religioni che sono state create, noi abbiamo qua il cristianesimo è la religione più diffusa al mondo, seguita dall'Islam e dall'Induismo. Circa 84% della popolazione mondiale si identifica con una religione, mentre un'altra parte si dichiara atea o agnostica. Le principali religioni monoteiste sono il cristianesimo, l'Islam e l'ebraismo. Tra quelle politeiste figurano l'induismo e alcune forme di buddismo e religione tradizionale cinese. Per avere una nozione, amici, in questo studio sono state dette che nel mondo esistono di 40 a 60.000 religioni diverse. 40 a 60.000 tipi di religioni diverse. Questo per dire che tutti stanno cercando di certo modo approssimarsi di quello che è Dio, ma nessuno ha la preoccupazione di seguire quello che è l'insegnamento di Dio o di Gesù. Continuiamo ancora a agire come i primi
cristiani dopo la epoca di Gesù, non i cristiani di Gesù, i cristiani che seguivano l'insegnamento di Gesù. Perché qua, vedete, dov'è? Qua. O cristianesimo, Islã, hinduísmo, budismo, religione tradizionale cinese, ebraísmo. Nota importante: distribuizione geografica. Le religioni sono attribuite in maniera diversa nel mondo. Il cristianesimo è diffuso soprattutto in Europa, America e Africa meridionale. L'Islã è prevalente in Medio Oriente, Nord Africa e Asia meridionale e sud orientale. L'induismo e le religioni tradizionali cinesi sono prevalenti in Asia. Conflitti. Le differenze religiose e i conflitti religiosi sono una realtà in diverse parti del mondo. Tendência. Le proiezioni demografiche indicano che l'Islã potrebbe superare il cristianesimo come religione più diffusa entro il 2050, soprattutto a causa di dinamiche demografiche quali tasse di fertilità più elevate. Sì, il numero delle religioni nel mondo è spesso stimato in decine di migliaia, anche se non esiste un censimento esatto a causa delle difficoltà di definirli e contarli. Una fonte indica che il numero potrebbe variare da 40.000 a 60.000. Variazione nei numeri. Le stime variano notevolmente con alcune fonti che indicano tra 40.000 e 60.000 religioni. E noi oggi continuiamo a parlare di che? L'incoerenza della fede. Tutta questa lettura che abbiamo fatto mi porta a riassumere cosa? La incoerenza della fede. Perché se io cerco la fede per cercare di seguire Dio, di seguire Gesù e di avere una religiosità, se io non agisco conforme Dio e Gesù, la religione passa a essere una coerenza nella nostra vita. È chiaro questa incoerenza della fede? E quando parliamo su questo, c'è ancora un altro studio che vi farò leggere velocemente. Crescita delle religioni. Questo un testo di un giornale. Un esperto afferma che ogni anno emergono fino a 4.000 nuove confessioni, periodo in cui altre 2.000 scompaiono. Le religioni nascono e muoiono a migliaia. Per molte persone la religione è un modo per comprendere meglio l'universo. Se accettiamo questa nozione, tutto indica che l'umanità sembra sempre più lontana dal trovare le risposte che ha cercato per millenni. Il numero di nuove religioni in ogni angolo del pianeta sta crescendo a un ritmo accelerato. Gordon Melton, fondatore dell'Institute of Study of American Religion e curatore dell'Encyclopedia of American Religions, stima che ogni anno nel mondo emergono dalle 3.000 alle 4.000 nuove religioni, ovvero circa 10 al giorno. Questa è solo una stima, poiché è impossibile concernere il numero esatto con certezza. E lì vediamo che la difficoltà nel compilare un simile sondaggio, 40.000, 60.000, vamos là. Perché questo? Cattolicesimo romano, Assemblea di Dio, Metodismo,
va anche notato che alcune religioni sono confinate a specifica area geografica e talvolta a singolo gruppo etnico. Questo per dire che le persone continuano a cercare di costruire spazio dove mettere Dio dentro di un spazio circoscritto, dimenticando che ogni volta che io cerco di mettere Dio qua e questa religione non mi va bene, decido fondare un'altra religione, dopo che fondo un'altra, apro una nuova religione perché quell'altra non mi piace, io sono ogni volta più perso del vero insegnamento di Gesù, che è l'amore e la carità, perché siamo più preoccupati con la forma che con il vero insegnamento di Gesù. E lì questo studio è molto difficile trovare una religione completamente nuova partendo da zero. Prendono ciò che piace loro dalla vecchia religione e cambiano ciò che non piace. La maggior parte delle eccezioni, come la Chiesa dell'Unificazione, fonde due tradizioni, nel caso della Chiesa del Reverendo Moon, il cristianesimo con la religione coreana. Ossia, ha fatto un esempio. E lì noi diciamo, ogni giorno stanno sorgendo nuove religioni. E noi dobbiamo stare attenti con i falsi profeti. Perché se non mi va bene, come si dice, o studio di ieri abbiamo visto nella transizione planetaria, sorgiranno nuove religioni, sorgiranno nuove persone dicendo, parlando in nome di Cristo, in nome di Gesù. Questo studio di oggi, ho approfittato di questa dissertazione medianica sulle religioni per poter aprire novamente un'altra attenzione a noi in ciò che stiamo cercando. Dobbiamo stare attenti a ciò che ascoltiamo, perché come abbiamo visto, Emmanuel ha detto, surgiranno nuove religioni e attrairanno tanti che si diranno e si intitoleranno Consolatore Promesso. Attenti, perché Consolatore Promesso non esiste na figura di un uomo. Nessun uomo può considerarsi il Consolatore Promesso, perché il Consolatore Promesso è Cristo, che ha portato tramite la voce degli Spiriti la consolazione della spiegazione del Vangelo. E quindi se io inizio a vedere cosa è accaduto con questo mondo di religioni che si apre, non è perché le persone sono religiose, non è perché hanno religiosità, perché tutto che stanno facendo è mettere uni contro gli altri. La mia religione è meglio della tua. Inizia la guerra fra le persone. E come ha detto Gesù, io non sono venuta a portare la pace, ma la spada. Perché? Perché molti litigheranno a causa mia. E è lì che noi dobbiamo stare attenti con la incoerenza della fede. Gandhi, nei suoi studi religiosi, già diceva questo quando è andato come missionario. Crescita, religione nel mondo, lettura per oggi. Ho separato questo qua, ho fatto una compilation di ciò che è stato un po' la vita di Gandhi. Visione mistica delle religioni. Come stavo leggendo prima, per me Dio è verità e amore. Dio è etica e moralità. Dio è senza di paura. Dio è la fonte della luce e della vita. E tuttavia, Egli è al di sopra e al di là di queste. Dio è coscienza. È lo stesso ateismo degli atei, perché nel suo infinito amore Dio permette all'ateo
di esistere. Egli è cercatore di cuori. È un Dio personale per quelli che hanno bisogno della sua personale presenza. È un Dio in carne e ossa per quelli che hanno bisogno della sua carezza. È la più pura essenza. È tutte le cose per tutti gli uomini. È in noi e tuttavia al di sopra e al di là di noi. Per descrevere i legami tra Dio e la creatura, Gandhi utilizzava la immagine del sole e dei raggi. Credo nella assoluta unicità di Dio e perciò anche della umanità. Perché allora abbiamo tanti corpi? Abbiamo una sola anima. La rifrazione moltiplica i raggi del sole, ma la loro provenienza è la stessa. La fede in Dio aveva per lui un'importanza fondamentale. Marica, Sì, dimmi. mi leggi per favore? Ok. Credo. Credo nell'assoluta unicità di Dio e perciò anche dell'umanità. Perché allora abbiamo tanti corpi? Abbiamo una sola anima. La rifrazione moltiplica i raggi del sole, ma la loro provenienza è la stessa. La fede in Dio aveva per lui un'importanza fondamentale. Sono più sicuro della sua esistenza che del fatto che voi e io stiamo seduti in questa stanza. E posso anche affermare che potrei vivere senza aria e senza acqua, ma non senza di lui. Potete strapparmi gli occhi, eppure non mi ucciderete, ma distruggete la mia fede in Dio e io sono morto. Gandhi considerava la preghiera un'azione più reale di ogni altra. Quando non c'è più speranza, quando cessano gli aiuti e manca la consolazione, scopro che l'aiuto mi arriva, non so da dove. Le suppliche, l'adorazione, la preghiera non sono superstizioni, sono azioni più reali che il mangiare, il bere, il sedersi o il camminare. Non è esagerazione affermare che solo esse sono vere e tutto il resto è illusione. Com'è? Mahatma, grande anima. Sì, e vince da quello che dice, da quello che tra l'altro è proprio quello che sente, perché lo senti, no? Da quello che scrive, che è una cosa che proprio è vissuta. Fantastico. Esatto, è quello che noi diciamo, nel senso di che lui non era un cristiano, nel No, senso cattolico. era un credente Lui era un credente in Dio puro, e ha puro. fatto dei litigi anche fra suo popolo perché lui diceva che dovevamo conoscere tutte le religioni, che noi dovevamo studiare le altre religioni, che noi non dovevamo fermarsi solo nella nostra religione, perché senza capire la religione degli altri, noi siamo solo giudicatori di quello che è la religione e non dell'amore di Dio. Mm. E tutti lo accusavano che lui stava deturpando la loro religione. E lì Sì. o interessante, olà, tuttavia, Gandhi espresse opinioni forti e ben note sui cristiani, sul cristianesimo in generale, basate sulle sue interazioni, in particolare con missionari e chiesa in Sudafrica e India. La sua visione può essere riassunta nella sua celebre citazione: mi piace il vostro Cristo, ma non mi piacciono i vostri cristiani. Sono così diversi dal vostro Cristo. Caspita. Queste sono parole di Gandhi, gente. Sì, Io sì, ho letto e incredibile. riletto 10.000 volte tutto riguardo quello che lui diceva. Mi piace il vostro Cristo, ma non mi piacciono i vostri cristiani.
E lui non parla solo del cattolicesimo, ma di tutte le religioni. E dice qua, ammirazione per Gesù, il sermone della montagna. Gandhi nutriva una grande ammirazione per gli insegnamenti di Gesù, in particolare il sermone della montagna, che considerava l'essenza del Vangelo e una potente forza sociale a favore della non violenza e dell'amore. Critica dell'ipocrisia e della mancanza di pratica. La sua critica principale era rivolta ai seguaci del cristianesimo, inclusi missionari e, implicitamente, le pratiche di varie confessioni, come le chiese protestanti e evangeliche dell'epoca, che a suo avviso non vivevano secondo il principio di amore e servizio che predicavano. Rifiuto del proselitismo. Gandhi? Leggo? Sì, Vado grazie. avanti. Gandhi si oppose all'idea della conversione religiosa forzata o motivata da interessi materiali, sostenendo che la vera fede dovesse essere vissuta attraverso l'esempio e il servizio umile, attraendo le persone in modo naturale come il profumo di una rosa. Esperienza di discriminazione. Un episodio significativo della sua giovinezza in Sudafrica fu il divieto di entrare in una chiesa riservata ai bianchi a causa della sua razza, cosa che lo dissuase dal convertirsi formalmente al cristianesimo, poiché la chiesa non praticava l'amore e l'inclusione di Cristo. In sostanza, Gandhi non tenne un discorso specifico sulla moderna Chiesa evangelica, ma il suo messaggio a tutti i cristiani era che la fede dovrebbe essere dimostrata attraverso azioni e una vita di semplicità, amore e servizio agli altri, e non solo attraverso prediche o rituali. Gandhi ammirava il messaggio di Gesù Cristo, in particolare il discorso della montagna, ma criticava quella che considerava l'ipocrisia e la mancanza di pratica dei cristiani in relazione ai propri insegnamenti. Credeva che il cristianesimo si stesse allontanando dalla sua essenza attraverso pratiche come la conversione aggressiva e la ricerca del potere, invece di vivere i principi di amore, giustizia e servizio agli altri. Per lui il problema non era il cristianesimo in sé, ma il modo in cui veniva praticato da molti dei suoi seguaci. Ok, grazie Marica. Prego, prego. Ho voluto fare queste full immersion in questa visione di Gandhi, perché la incoerenza della fede è quello che vediamo nella lettura della dissertazione medianica. È quello che abbiamo visto nella genesi del bene e del male. Perché la povertà che vediamo il prossimo capitolo, prossima settimana, è giustamente quando io tolgo dagli altri tutto ciò che posso per arricchirmi senza lavorare, forzando i contadini, forzando a quelli che lavorano a dare la sua decima, il suo disimo, il suo stipendio per sostenere quelli che non vogliono lavorare e che hanno tutte le ricchezze di grazia gratuitamente, perché era una professione entrare alla Chiesa, era di famiglia avere un titolo di nobrezza. E quindi questo tutto non è un giudizio, è una confermazione dal mondo spirituale di ciò che noi umani abbiamo trasformato la religione. Quello che noi umani abbiamo fatto con la religione. Perché la incoerenza della fede esiste in tutti i sensi. Nel centro spirita, nelle case religiose, in tutti i gruppi religiosi. Siamo noi che dobbiamo fare discernimento di ciò che vogliamo, perché noi non siamo attaccati dagli atei,
Noi siamo attaccati di quelli che si dicono seguaci di Gesù. Le guerre iniziano con i seguaci di Gesù. Quelli che si dicono seguaci di Gesù. Perché quello che stiamo vedendo hoje de evangélicos que entram nei centri spiritistas africani in Brasile e distruggono le immagini, rompono tutto. Vuol dire che stiamo tornando a un primitivismo dove dobbiamo stare attenti con il nostro comportamento. La incoerenza del nostro comportamento verso quello che è la nostra fede. Hello? È una spiegazione perfetta, perfetta questa. E forse anche per questo che, specialmente in persone come noi che comunque stanno ricercando forse la vera fede, stanno ricercando veramente la verità, tra virgolette, è una spiegazione che rincuora questa, no? Perché, cioè, a me, ad esempio, prima, cioè, non mi è mai capitato, ecco, di sentire proprio delle cose così profonde, no? Proprio così, ed è bellissimo, è bellissimo. Vuol dire allora che magari quello che pensavo era vero, cioè non era vero al 100%, ma lo era al 30, al 50, quindi vale la pena di continuarlo. Ecco, è bello, molto bello. Proprio così, Grazie. Marica. Io quando ho iniziato questi studi, e vi dico, tutte le volte che sto preparando un studio, la spiritualità viene, mi metti Sì. davanti a libri, a cose importanti che non è detto da me, non è detto da No, un no, uomo, sono dati dagli spiriti e di persone valide come Mahatma Gandhi. certo. Noi non stiamo citando cose che abbiamo creato noi, perché la nostra imperfezione non permetterebbe ancora una grandiosità di scritti come questi, ma ci dà già la conoscenza e la conoscenza per sapere di questa grandiosità e di iniziare a stare dentro di questo pensiero, confermando quello che per noi vogliamo, quello che ognuno di noi vogliamo per la nostra vita. Ma dobbiamo dormire questa notte con una frase, la incoerenza della fede. Mm. Tutto questo riassume che noi dobbiamo stare attenti A questo. con questo, Sì, esatto. perché di 40.000 a 60.000 religioni è la incoerenza della fede, perché Gesù non è in nessuna di queste 40, nessuna di queste 60, se io non ho l'amore e la carità. Giustissimo. Ok? Grazie amici, scusate, sono le 22, sarei qui tutta la notte ancora. Carica. Carica, perché ho separato, ho fatto tanti studi, tutto questo che vedete qua sotto, ho preparato e c'è anche tanto ancora da dire. Ma lo studio è lungo, prossima settimana riprendiamo e c'è ancora la continuazione di quello che è lo studio, la confermazione di Gandhi della sua vita e anche quello che stiamo leggendo in dissertazione medianica. Ok? Ok, Ringrazio, grazie a te. ringrazio a tutti voi. Grazie. Guido, mi legge la preghiera finale? Ci siamo. Senz'altro, con Guido, per la piacere. preghiera finale. Oggi Guido è stato silenziosissimo, mamma mia. Ovviamente avevo tante cose da dire, ovviamente. Anzi, stasera era molto stimolante l'argomento. Sì, è un argomento molto interessante. Vi mando questa pagina
di dissertazione medianica, leggetela novamente con calma e prossima settimana, se volete, avete dei dubbi, volete ancora approfondire, fate per iscritto e facciamo novamente lo studio di questo. Ok? Come volete. Grazie amici, Guido per favore. Grazie a tutti. Preghiera alla fine della riunione. Ringraziamo gli spiriti buoni che sono venuti qui per comunicare con noi. Vi preghiamo di aiutarci a mettere in pratica le istruzioni che ci hanno dato e di fare in modo che ognuno di noi, uscendo da qui, si senta fortificato nella pratica del bene e dell'amore verso il prossimo. Desideriamo pure che queste istruzioni siano di vantaggio per gli spiriti sofferenti e per quelli ignoranti o viziosi che hanno potuto assistere a questa riunione, sui quali noi invochiamo la misericordia di Dio. Così sia. Così sia.